Musica Destra 4 Destra 4 Cartello destra 4 Destra 4 su dosso 8 Questa per sinistra 3 Rallenta Rallenta Stiora destra Subito sinistra 3 Subito sinistra 3 E subito destra 3 meno 3 meno Destra 3 Destra 3 Sinistra 3 E di nuovo sinistra 3 E subito destra 3 Destra 3 Sinistra 3 Apre 100 3 apre 100 Stai a sinistra Destra 4 Occhio Destra 4 E 150 vai 150 Di fondo stai a destra Sinistra 3 Per destra 3 lunga gira 3 lunga gira 50 50 Destra 4 Lascia Per destra 4 diventa 3 4 diventa 3 E albini sinistra 3 meno Qua 3 meno Per destra 4 Destra 4 E sinistra 4 E i legni Destra 3 qua Destra 3 subito sinistra 2 Occhio 2 2 A fine A fine Sinistra 3 Sinistra 3 lunga Per sinistra 3 meno Sinistra 3 meno Destra 4 Sudosso occhio In sinistra 3 Sinistra 3 Subito destra 3 E subito sinistra 4 50 Sinistra 4 Al paletto Sinistra 4 lunga qua 4 lunga per sinistra 3 Occhio 20 20 Sinistra 3 Per destra 2 Sinistra 3 qua Per destra 2 Non tagliarla 50 2 50 Ok Sinistra 4 Per destra 3 4 Per destra 3 Occhio Per sinistra Subito destra 3 Occhio Salta E a rei sinistra 3 meno 3 meno 20 20 Occhio Stai a destra Sfio la sinistra Salta 100 A fine rei sinistra 3 meno Occhio 3 meno Subito sinistra 3 Più destra 3 Destra 3 Subito sinistra 3 Destra 3 E subito al bini sinistra 2 gira 2 gira Non esagerare Gomme 2 gira 50 Stai a sinistra Destra 2 Torna 2 torna 2 torna Ascolta Destra 3 20 Al muro destra 4 Frena sinistra 3 Frena la sinistra 3 Su dosso Subito destra 2 qua 2 Subito sinistra 3 meno 3 meno Su destra 2 3 meno Destra 2 Chiude Occhio Sinistra 3 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Subito destra 3 Subito destra 3 50 50 50 E al cartello destra 4 Subito sinistra 3 occhio 4 Subito sinistra 3 occhio 100 100 E al cartello Sinistra 4 Subito freno in versione destra Occhio all'interno è alta Occhio all'interno è alta eh 4 occhio meno 4 meno Subito destra 4 Di nuovo E subito sinistra 4 E sinistra 3 Sinistra 3 100 100 Al cartello sinistra 3 Meno occhio E subito destra 3 3 meno occhio Subito destra 3 Subito sinistra scendi Occhio qua all'interno Sinistra scendi Sinistra 2 Qua Sinistra 2 Luga gira 2 Luga Piccarla 20 Sinistra 3 Più occhio 20 E sinistra 3 Di nuovo Subito destra 3 3 E destra 3 E subito destra 2 Gira Sinistra 3 Subito destra 2 Gira Pervala bene Sinistra 3 Sinistra 3 In destra 4 3 Ferma la destra 4 Subito sinistra 3 Meno Subito destra 3 Qua Sinistra 4 4 In destra 3 In destra 3 Subito sinistra 4 4 E albini Destra 3 Più Destra 3 Più 20 Occhio Sinistra 4 Frena Subito destra 3 Meno occhio 3 Meno E sinistra 2 Gira Ferma la torna Sinistra 2 Gira Torna 20 20 Destra 3 Destra 3 Occhio 50 50 Sinistra 4 Frenala per destra 3 Frenala per destra 3 E subito sinistra 3 E subito sinistra 3 50 Sinistra 3 E attenzione sinistra 3 Frenala e destra 2 Fermala per destra 2 Destra 2 Non ti fidare più delle gomme Ok 50 50 Stai a sinistra 2 Destra 3 Occhio Destra 3 Occhio E subito sinistra 3 Sinistra 3 50 Sinistra 4 In destra 4 4 In destra 4 Ok Bravo Beppe Grazie